Allora, eccoci qua. Se non sbaglio c'è una telefonata in attesa. Pronto? Sì, signora Elena, buongiorno. Buongiorno, dica tutto. Dove chiama? Sono Italo, la chiamo da Padova. Sì, signor Italo, dica tutto. Buongiorno, signora. Buongiorno. Senta, volevo fare alcune precisazioni circa la partecipazione dei padovani alle urne e anche degli italiani. Vorrei rammentare che quando abbiamo fatto la precedente elezione, in concomitanza c'erano anche le elezioni europee e questo è stato un po' un bluff all'italiana perché nei paesi dove si è votato solo per l'Europa l'astensionismo è stato imperante. Quindi io penso che se avessimo votato singolarmente prima per l'Europa e poi per il Comune di Padova, il numero dei partecipanti non si sarebbe discostato da quello che è stata la realtà attuale di questa domenica, perché c'è una disaffezione totale per la politica. Tra le altre cose notiamo che in precedenza per le europee i padovani di sinistra andavano a votare per Zanonato, che per quanto non mi rappresenti dal punto di vista né politico né ideale, è una persona di grandissima esperienza politica. Ha preso 100.000 preferenze in tutto il settore dove si è in tutto il territorio dove si è presentato. Quindi i padovani lo hanno sostenuto larghissimamente perché andasse in Europa. Quindi non si può fare un raffronto semplicistico sul numero dei partecipanti perché la realtà è completamente diversa. Tra le altre cose, piacente o nolente, Zanonato ha una certa caratura. Il signor Rossi, per quanto diciamo, impegnato, insomma, non mi pareva che avesse quella personalità, andava bene per fare il vice sindaco. Sì, Ma sì, però di fatto il candidato era lui e Zanonato ha fatto altre scelte per altre strade, Sì, sì, quindi, no, cioè, ma perché, senza voler offendere la personalità del signor Rossi, che può essere la più brava persona del mondo, non mi pareva una personalità di caratura alla Bitonci, tanto per dire, insomma, no, mi pareva che ci fosse disparità di qualità politica relazionale con quelli che è il pubblico, che sarebbero i cittadini o gli elettori che vanno a votare. Questa è una precisazione per dire sì. che è un fatto molto importante, questo da sottolineare. Perché per esempio, allargo un attimo il discorso, vedi, in Sicilia, per esempio, noi in Italia siamo sempre un po' mafiosetti, non si capisce perché in Sicilia bisogna andare a votare anche di lunedì, con tutto quello che comporta di costi, proprio come noi Vabbè. dobbiamo intervenire per Anche per Palermo, Catania. per Catania, per la... Cioè vuol dire che bisogna perdere queste abitudini. Chi è andato a votare è il 39%, perché guardi, io era dal 94 che non andavo a votare, ho votato proprio perché venisse cambiata amministrazione a Padova, però non ho nessun interesse ad andare a votare, perché? Perché non ho interessi specifici con la politica, il 60% degli italiani non ha interessi specifici, quelli che vanno a votare lo fanno perché dalla pagnotta in su qualcosina portano a casa, altrimenti gli altri non vanno a votare, questa è la cruda realtà. Io Ma sono uno dei pochi sì. che è andato a votare perché volevo un cambio di direzione politica Ma forse in molti hanno questa città. ragionato come lei, no, no, tanti che hanno ragionato come lei. Sì, no, sono contento se tanti hanno Perché se no ragionato come me. altrimenti... No, comunque la Ma ringrazio molto. ringrazio io lei. Grazie, arrivederci, buon proseguimento. Cominciamo un attimo la telefonata e poi vediamo sulla finanza, sulle Ma tasse, no? allora, intanto il primo turno si è svolto elezioni europee, elezioni amministrative per una questione da un punto di vista molto semplice, da un punto di vista normativo. In questi ultimi anni si sta cercando di accorpare le elezioni per ridurre i costi. Deo gratias. Esattamente, è una Perché? questione cosiddetta l'election day ormai, si sta avviando verso quel modello per ridurre appunto i costi di gestione, quindi non c'è nessun disegno, diciamo, di un certo tipo. Quello che è preoccupante, qui sono d'accordo almeno in parte con il nostro telespettatore, è la bassa affluenza a livello italiano per questo turno di ballottaggio. Quindi c'è una componente fisiologica, nel senso che comunque Ma il ballottaggio è sempre stato al così un secondo turno po'. c'è una riduzione. Che ci sia una riduzione così drastica a livello italiano sulle elezioni amministrative, che sono notoriamente quelle dove l'affluenza è sempre, diciamo così, Più maggiore, alta, sì. fa una certa specie. Padova però, questo è molto interessante come E data, come infatti lettura, esce un po' dai discorsi. esce completamente dagli schemi, va in controtendenza rispetto alla media italiana ed è ampiamente, forse addirittura se non dove c'è stata la maggiore affluenza, una tra le città dove l'affluenza è stata maggiore, va in controtendenza e oltre il 60% dei padovani, pur in una giornata, diciamo così, di grande caldo, si recano alle urne per votare il cambiamento.
Questo credo sia significativo del fatto, appunto, di come dicevamo fino adesso, che la città voleva effettivamente cambiare e quindi questo messaggio lo ha dato. Un altro dato significativo, poi passiamo alla fiscalità locale, secondo me, io così l'ho vista questa mattina, leggendo i giornali, è la città di Livorno. Una città dove nel 1921 nasce un partito che è egemone fino a ieri sera, almeno ieri sera, e poi appunto viene, pur in vantaggio al primo turno, viene soverchiata da un'altra componente politica. Insomma, sono significativi, insomma, questi tipi di risultati perché segnano appunto la voglia di cambiamento dei cittadini. Sì. Assolutamente sì. Un'altra telefonata, pronto? Pronto, buongiorno, io sono Adriana, parlo da Crocetta del Montello, non sono di Padova. Non importa signora, tutta la regione è stata coinvolta nelle... Sì, infatti, sono felicissima che abbia vinto Bitonci, sinceramente, perché ci voleva un cambiamento. E quello che ha detto ieri sera, che i funzionari di partito non li vogliono in comune come assessori, vogliono la gente che ha già un lavoro, che quando hanno terminato di fare gli assessori, cioè il mandato, e dopo rivanno nel loro posto di lavoro. Senta signora, io volevo chiedere una cosa, è una televisione libera, possono intervenire tutti? Sì, tranquillamente, come ha visto. Sicura? Sì, certo, perché? Perché mi dà l'impressione che ci siano persone che vengano escluse. Comunque questa è una mia... la ringrazio guardi, molto. noi invitiamo tutti quanti, il problema è che non tutti sono disponibili a venire, non tutti possono. No, intendo anche telefonicamente soprattutto. Sì. No, guardi, soltanto chi ha avuto magari delle uscite così un po' calorose nei confronti degli ospiti, allora non evitiamo, perché grazie a lei, se le persone insultano, dicono parolacce, non possiamo farle passare, perché non è corretto nei confronti di chi viene in trasmissione, di chi si rende disponibile. Noi proprio le persone andiamo a pescare anche all'ultimo minuto per cercare di stare sulla notizia, per cercare di dare ai nostri telespettatori un servizio, di fatto è un servizio, però ci teniamo che chi si rende disponibile a partecipare in trasmissione, anche chi è più presenzialista di altri, perché vuol dire che è anche più disponibile, per carità, altri sono più timidi, hanno altri impegni di lavoro, perché molti appunto lavorano, certo, non possono venire, però non vengano insultati o da chi sta a casa, non è assolutamente corretto, ognuno la pensa a modo proprio, si possono fare delle osservazioni gentili e corrette, ma non è così. Probabilmente ci sono state delle registrazioni, durante le registrazioni ovviamente non è possibile intervenire perché sono registrazioni, e lo ripetiamo, ci sono state registrazioni per aiutare gli ospiti che non potevano venire, quindi vengono fatti in altri orari e messi in onda con gli orari consueti. In questo caso qui ci rendiamo conto che non è possibile intervenire perché è una registrazione, per cui solo per questa ragione qui. È una spiegazione dovuta, perché altrimenti giustamente chissà che idee uno si fa da casa. Vorrei commentare appunto l'intervento del telespettatore, dopo passiamo alla finanza, che è un altro aspetto molto caldo. Anch'io, c'erano delle cose che potevo condividere, altre no. Si è detto, no, Padova va al di fuori dello schema, mi pare che siamo circa 60% al ballottaggio, che è un'alta affluenza, perché se contiamo che il primo turno era al 70% e che c'erano 9 candidati sindaci, e qui ce n'erano 2, molto probabilmente la diminuzione che c'è stata dal 70 al 60 è anche inferiore a quello che si poteva immaginare. Credo una cosa, il frantumazione, il Fiore e Rossi può aver giocato a suo svantaggio? Dopo ci sono state le 2 grandi coalizioni, Bitonci con 15 se non sbaglio, e Rossi con altrettante, per cui però, secondo voi dal di fuori così? Io ho visto una cosa semplicissima, no? Basta osservare. Ho visto come Massimo Bitonci, nel momento in cui ha fatto l'accordo, l'alleanza, e l'abbiamo fatta con Maurizio Saia, si è presentato con lui negli incontri, nelle conferenze stampa, ha dato dimostrazione che ci fosse comunque una condivisione di programma. Avete mai visto Ivo Rossi nel ballottaggio assieme a Fiore? È sparito. E molto probabilmente quello che era la diversità del programma e che noi sapevamo è stato evidente, non c'era l'accordo. Cosa si trovavano a dire? Che uno voleva l'ospedale e l'altro non lo voleva? Che uno voleva il tram e l'altro non lo voleva? Cioè, era difficile anche trovarsi a comunicare assieme cose diverse, e questo l'ha percepito la gente. Il calo dell'affluenza molto probabilmente è lì.
Il calo dell'affluenza dipende da Cioè chi uno a un certo punto non si ha ritrovava scommesso, nella ma certo, coalizione, chi ha quindi scommesso su Fiore ma non voleva scommettere su Ivo Rossi, cioè, quelle sono le differenze. E poi non sono nemmeno d'accordo sul fatto che Ivo Rossi era un candidato inferiore, ovvero è un candidato che nell'ultimo anno si è fatto campagna elettorale da sindaco reggente. Noi eravamo gli outsider. Quindi non è vero che uno era più forte o l'altro era più... È vero che la comunicazione e ciò che si aspettava la gente era diverso. Da uno si aspettava molto probabilmente la continuità. Se uno voleva votare Rossi voleva che continuasse così la città, è da 10 anni che Ivo Rossi amministra questa città e non poteva ritenersi ovviamente al di fuori delle scelte, e dall'altra parte c'era un candidato, Bitonci, che diceva cambiamo questa città, ridiamola in mano alla gente, facciamo vedere che anche Padova è una città a misura di famiglia, a misura di giovane, di anziano, che le regole vengono rispettate da tutti, che tutti possono convivere, possono avere giusta vita in questa città in maniera degna, senza discriminazioni, ma allo stesso tempo che le regole valgono per tutti. Assolutamente. Col senno di poi sono piene le fosse, ma secondo voi fosse rimasto uno Zanonato sarebbe stata più dura? Difficile da dire, sicuramente diciamo così sono due persone completamente diverse, Ivo Rossi e Flavio Zanonato, hanno due background, due esperienze di tipo diverse, però io credo che no, credo che comunque l'esito sarebbe stato favorevole per noi, chiaramente è impossibile dire con quali misure, perché come si diceva prima si avvertiva, si avverte ancora adesso la fortissima voglia di cambiamento da parte dei padovani, quindi credo che chiunque avrebbe avuto il suo bel da fare a battere in queste competizioni Bitonci, proprio perché non solo rappresentava il cambiamento, ma c'è anche un aspetto particolare che comunque ha superato, diciamo così, alcuni fattori negativi. Il fatto che Bitonci fosse un amministratore, fosse già stato un amministratore locale Infatti stavo riflettendo su questo aspetto per 10 anni, per 10 anni, e lo avesse fatto in maniera molto efficace nella vicina cittadella, e credo che i risultati... Questo poteva essere un boomerang anche eventualmente per molti che dicevano che era un sindaco di straniero, no, tra virgolette. Lo è stato probabilmente all'inizio almeno della campagna elettorale, c'è stata appunto questa critica, appunto, però al di là del fatto che poi Massimo è nato a Padova, al di là di questo, e credo che poi su questa cosa molto interessante i padovani abbiano fatto una valutazione razionale, comunque a prescindere dalla provenienza o dalla residenza, diciamo così, ma abbiano valutato i risultati effettivi conseguiti e abbiano messo sullo stesso piano quelli di 10 anni dell'amministrazione Rossi-Zanonato e quelli appunto di Bitonci nella vicina cittadella. E i risultati poi elettorali sono sotto gli occhi di tutti. Assolutamente. Pubblicità, poi giuro, ci dedichiamo anche le tasse. A tra poco. Purtroppo.